Mercoledì 5 luglio 2023, un cordiale saluto a tutti voi carissimi amici radioascoltatori, benvenuti ad un nuovo appuntamento con Edicola Belun, la rassegna stampa di Radio BM. Un saluto anche a chi ci sta guardando in diretta dalla pagina Facebook di Radio BM, dal canale YouTube dell'Associazione Bellunesi nel Mondo. Dai nostri studi in via Cavour 3 a Belluno, Marco Crepas vi accompagnerà nella lettura dei quotidiani dedicati alla provincia di Belluno. Diamo quindi subito uno sguardo ai titoli presenti sulle prime pagine dei quotidiani bellunesi. Incominciamo con la prima pagina del Gazzettino di Belluno, notizia in primo piano che interessa ancora la viabilità in provincia di Belluno e principalmente sulla Gordina. Un masso interrompe la Gordina. Siamo nel comune di Colle Santa Lucia, strada senza pace, rischiata una tragedia come si può vedere dall'enorme masso che ha interessato il manto stradale di questa zona della Gordina, e fortunatamente non ci sono stati incidenti, non ci sono state vittime, però ovviamente il pericolo è davvero alto. Il masso caduto ieri sulla Gordina, l'approfondimento lo troverete a pagina 9. Sempre in primo piano, dalla prima pagina del Gazzettino di Belluno, bus, la rabbia per biglietti e ritardi. I prezzi sono cresciuti del 21%, ma i pendolari si lamentano anche degli orari. Le corriere non passano più ogni ora. Notizia da Feltre, venerdì di sera, retromarcia dei commercianti, la musica sarà il filo conduttore dei venerdì di sera che animeranno Feltre da questa settimana, una sfida che il comune ha deciso di portare avanti per dare una proposta ai feltrini e ai turisti, ma anche per scardinare la ritrosia dei commercianti che non hanno abbracciato il progetto. Fatto di cronaca, 4 kg di droga in casa, famiglia denunciata, un'intera famiglia di Borgo Valbelluna è stata denunciata per traffico di detenzione di sostanze stupefacenti in un appartamento nel quartiere Europa di Melle. Infatti, durante un blitz delle forze dell'ordine è stata trovata una piantagione di marijuana, droga e 7.000 euro in contanti che i carabinieri presumono possa essere il ricavo della vendita delle sostanze stupefacenti. Ad occuparsi di tutto sarebbe stato un ragazzo 21enne, ma la procura vuole far luce sulla posizione dei genitori in quanto sembra difficile che non potessero sapere che il figlio coltivasse in casa 21 piante di marijuana. Belluno, Lambioi, scala mobile chiusa da un mese, ma ora è arrivato il pezzo di ricambio. Dopo un mese sembra vicina la soluzione per la scala mobile che scende verso il parcheggio di Lambioi, chiusa in discesa da un mese per un problema al freno di emergenza. Sempre dalla prima pagina del Gazzettino di Belluno, nuova questura ferma, serviranno più di 10 anni. Il capo della polizia, progetto bloccato, non me ne vado sereno. Il restauro, l'ex chiesa dei Gesuiti, è ancora vuota, presto decideremo la destinazione, notizia che riguarda sempre il capoluogo bellunese. Spazio allo sport, dalla prima pagina del Gazzettino di Belluno, mountain bike, uno sponsor super per la pedalonga, dall'Austria arriva Red Bull. Corsa Super Frusseida, sentieri storici recuperati, ora tocca agli atleti. E ancora la storia, quella volta alla corte del re, gli parlai solo di montagna. Paolo Terribile, classe 1931, un nome che ha fatto la storia del mondo economico bellunese, racconta del suo incontro con re Umberto. Questa dunque è la prima pagina del Gazzettino di Belluno. Passiamo adesso alla prima pagina del Corriere delle Alpi. In questo caso anche il Corriere delle Alpi dedica spazio alla foto di copertina, a quanto accaduto sulla strada della Gordina a Colle Santa Lucia. Frena il sindaco del comune appunto di Colle, tragedia evitata solo per un miracolo. Un macigno precipitato sulla carreggiata della strada regionale 203 a Gordina ieri pomeriggio attorno alle 15 a Colle Santa Lucia. Nella foto la foto è di Veneto Strade. Un mese fa un masso caduto sulla Gordina alla Pissa era finito addosso a un'auto. Paolo Frena, sindaco e presidente dell'Unione Montana Gordina, torna a chiedere interventi risolutivi e vediamo appunto l'enorme masso che ha interessato questa zona stradale della Gordino. L'approfondimento lo troverete a pagina 26. E sempre notizia messa in primo piano che troviamo sulla prima pagina del Corriere delle Alpi ci porta a Milano Cortina 2026, Corte dei Conti, gli occhi sui ritardi delle Olimpiadi. I giudici contabili mostrano la loro preoccupazione per la realizzazione di opere varianti, vigilare sui lavori perché non ci siano aggravi sul bilancio della Regione.
San Vito di Cadore, raccolta rifiuti, calendario Valpe annullato dal commissario. Annullato il calendario di raccolta di Valpe, si ritorna al vecchio numero di passaggi, l'annuncio è del commissario. Anche il Corriere delle Alpi dedica spazio al fatto di cronaca che ha interessato il comune di Borgo Valbelluna, produzione e traffico di droga denunciato un'intera famiglia. Torniamo nel capoluogo, estate senza seggiovia, la notizia è stata riportata da entrambi i quotidiani nell'edizione di ieri. Massaro, consigliere di minoranza sul Nevegal, da Roccono solo parole. La minoranza attacca l'amministrazione per la chiusura dell'impianto di risalita durante l'estate. Siamo in località Nevegal. Feltre già imbrattata, rampa da skate appena ripulita dai giovanissimi. Amareggiati i ragazzi del progetto Ci sto a fare fatica, già vandalizzata la rampa del Pasquer ripulita da pochi giorni. Addentriamoci all'interno di questa edizione del Corriere delle Alpi, come sempre breve panoramica riferita alle notizie di carattere nazionale e internazionale, poi proseguiremo con i fatti prettamente bellunesi. Siamo a pagina 2, le sfide dell'economia, Mister Prezzi convoca le compagniere, spiegate i rincari del 50%. Il costo del carburante è sceso del 22%, mentre quello dei biglietti continua a crescere, critiche le associazioni dei consumatori, troppo tardi la risposta dei vettori entro luglio. Vediamo appunto il caro voli, c'è stato un aumento dei biglietti di un più 43,2% tra il primo semestre 2023 e il primo semestre 2022, del più 52% confrontando il mese di giugno 2023 con il mese di giugno del 2022. E un calo invece del meno 40% la variazione dei prezzi del carburante aereo. Il costo per 4 persone dal 12 agosto al 19 agosto a partire da Milano-Cagliari di 729 euro, Milano-Olbia 802, Milano-Palermo 818 euro, Milano-Brindisi 845 euro, Roma-Cagliari 573 euro, Roma-Olbia 800 euro. E ancora per quanto riguarda la sfida dell'economia in Italia, l'ultima spiaggia, il governo prova l'ennesima difesa delle concessioni, non c'è scarsità, su 460 milioni di metri quadri, meno di 80 milioni sarebbero occupati. L'invasione dell'Ucraina, pagina 6, vendetta cecena, agguato alla giornalista di Novaja Gazeta Elena Milaschina, sulla strada per Grozny, picchiata a sangue, la testa rasata, gli aggressori vattene e non scrivere più. Queste le dichiarazioni di Ramzan Kadyrov, leader ceceno, li scopriremo, incaricato le autorità di compiere ogni sforzo per identificare gli aggressori. Josep Borrell, alto rappresentante UE, questa è solo l'ultima di una serie di violazioni dei diritti umani e intimidazioni contro la società civile. E sempre in merito all'invasione dell'Ucraina, Kadyrov, Prigozhin e gli squali di Putin porteranno la Russia al conflitto interno. L'invasione dell'Ucraina ha portato le due milizie a diventare alleate sul campo di battaglia, ma il loro sodalizio si è sbriciolato e presto potremo assistere a un conflitto frontale. L'intervista di Elena Milaschina, questa è una sua dichiarazione, volevano dimostrare al presidente la loro utilità in battaglia, ma per i Wagner i ceceni sono sempre stati più logici come avversari che come alleati. È un estratto dell'ultimo articolo di Elena Milaschina uscito su Novaja Gazeta il 24 di giugno. Politica e TV, la Mediaset di Pier Silvio, da Berlinguer a Merlino, l'azienda fondata dal Cavaliere porta più via volti alla concorrenza, l'obiettivo è ampliare l'offerta della TV generalista riducendo i costi e aumentando l'offerta. 38,55% lo share Rai nella giornata media con 3.333.000 spettatori, 37,75% lo share invece di Mediaset nella giornata media di 3.264.000 spettatori, 27,57% lo share di C'è posta per te di Maria De Filippi, programma di punta di Canale 5. E adesso una notizia che interessa anche la provincia di Belluno, siamo a pagina 9, Olimpiadi, i ritardi costano. Notizia riferita alla Corte dei Conti, preoccupazione dei giudici contabili per opere varianti, nessuna osservazione è ascrivibile alla Regione, si vigili sui lavori perché non ci siano aggravi sul bilancio. Cronaca che ci porta in Veneto, il consulente è stata la buca a provocare l'incidente in cui è morto il 21enne, viaggiava in moto con il casco allacciato e rispettava il limite, l'asfalto dissestato non era adeguatamente segnalato, l'indagine tecnica aggrava la posizione dei due ingegneri indagati, i familiari ci sono più in alto altre responsabilità, notizia che ci porta a Padova e che riguarda purtroppo un incidente mortale che ha interessato un giovane 21enne, si tratta di Giordano Sanginiti, a sinistra il luogo dell'incidente, visibili le buche e in basso i fiori.
Sempre dal Veneto, tragedia sfiorata, si rovescia Eraclea il trenino dei turisti, 14 feriti, andava troppo forte. 4 persone sono rimaste ricoverate in osservazione, l'autista, un 60enne di Spresiano. Mi dispiace molto, urla, pianti e sangue anche tra i soccorritori, c'è chi ha temuto fosse una carneficina ed ecco il secondo vagone adagiato su un fianco del trenino turistico di Eraclea, forse dopo che le ruote avevano urtato un cordolo. Pagina 12, qui sulla Marmolada non è stato fatto nulla contro altri incidenti. Alessandra De Camilli, sopravvissuta, ha perso il compagno, il suo post su Facebook, mi sforzo a tornare a vivere. L'approfondimento a un anno dopo la valanga che appunto ha ucciso 11 persone. Siamo sulla Marmolada. Notizie adesso che riguardano l'economia veneta, in questo caso anche Luxottica, gli eredi del vecchio e le altre incognite nella grande partita generale Mediobanca. Sironi, presidente del Leone, getta acqua sul fuoco, la holding ha fatto un commento chiarificatore. E adesso le notizie che riguardano prettamente la provincia di Belluno, siamo a pagina 16, sociale, educatori a domicilio e vicinato solidale, un piano per aiutare le famiglie disagiate. C'è il bando per individuare la COPE che realizzi il progetto, l'obiettivo è sostenere i genitori nella gestione dei figli. Gli sbarchi, migranti, accoglienza emergenziale, mobilitati anche Frati e Croce Rossa. La prefettura di Belluno, in previsione dell'aumento degli arrivi durante l'estate, sta correndo ai ripari aumentando le forze in campo. Rimaniamo nel capoluogo, il questore a Reggio Emilia, Maggese, un saluto a Belluno, qui sicurezza a livelli elevati. Il bilancio dopo 20 mesi, abbiamo trattato episodi isolati, non emergenze. L'unica criticità, non vedere finita la Fantuzzi sarebbe utile al nostro lavoro. Il servizio volanti non ha saltato un turno e io ho lavorato con personale di qualità. Altre dichiarazioni appunto che troverete in questa intervista che interessa il questore Maggese con i rappresentanti dei poliziotti in pensione. Fatti di cronaca giudiziaria, confessione su Instagram, sorvegliato speciale nei guai per il viaggio non autorizzato. L'uomo era in treno con la fidanzata e ha pubblicato una storia. Stavo andando a Lignano per cominciare a lavorare in hotel. Il Colle delle polemiche, pagina 18, notizia che ci porta nuovamente nel capoluogo, Massaro su Nevegal, Maroccono non voleva ampliare l'apertura estiva, la minoranza insorge per la chiusura della seggiovia, il consigliere Costa salviamo l'inverno, il consigliere Olivotto scelte incomprensibili. C'è rabbia e delusione tra le attività del Colle, danno d'immagine, i titolari sono preoccupati per le perdite, ancora in Ghippi, siamo arrabbiati. Guardia di Finanza e Soccorso Alpino, altra notizia che troverete a pagina 18, esercitazione congiunta per la ricerca persone attraverso i cellulari. E adesso passiamo a pagina 19, Sanità, USL numero 1 per abbattere le liste di attesa in arrivo 800.000 euro. La somma è stata stanziata ieri dall'assessore Lanzarin, assessore regionale alla Sanità. Dal BEN, il commissario per quanto riguarda l'USL numero 1, stiamo valutando nuove soluzioni per radiologia. Commercio, tutto pronto per i saldi estivi, il via domani con i giovedì di sera e ancora arte in movimento, 50 eventi per animare tutta la città da qui alla fine di settembre. Passiamo a pagina 30, 600 tra Ranieri e Tiziano, nel futuro ci sono medicina, psicologia, lettere e fisica, maturità, l'emozione degli studenti eccellenti che già pensano al percorso universitario. È stato un percorso difficile con tanti sacrifici nei 5 anni, ma questo risultato mi ripaga. Le testimonianze le troverete a pagina 20. E una notizia di spalle riguarda l'Associazione Bellunesi nel Mondo che va a sostegno ai giovani diplomati bellunesi, borse di studio per i giovani dalla famiglia Lugano Ticino, prima edizione per la borsa di studio famiglia veronese di Lugano Ticino rivolta agli studenti bellunesi che si iscrivono all'università 2023-2024. Su espressa volontà della famiglia veronese di Lugano Ticino, ABM promuove il bando per 2 borse di studio a favore di studenti bisognosi e meritevoli residenti in provincia. Tutte le informazioni le troverete sul sito dell'Associazione Bellunesi nel Mondo. Altre notizie che troverete in questa pagina: economia, venerdì sciopero del comparto metalmeccanico, viabilità sulla A27, pedaggio mai pagato, assolte suocera e nuora. Continuiamo con le notizie riferite al territorio bellunese, siamo a Feltre, eventi, musica, street food e negozi aperti, 6 serate di festa a partire da venerdì, presentato il programma della Kermesse, estate a Feltre, appello alla partecipazione agli esercenti che non aderiscono. I commercianti devono collaborare, noi siamo sempre a disposizione, ma è necessario uno sforzo collettivo, questa è la dichiarazione di Lionello Gorza, presidente del Consorzio Turistico Dolomiti Prealpi.
Lavori pubblici, è partito il cantiere per la ristrutturazione dell'asilo del Pasquer, siamo sempre a Feltre, l'intervento non torna a casa alla sera, ritrovato purtroppo senza vita nel torrente Schener. Un volo della zona della diga di Pontet fino al greto del torrente Schener è stato purtroppo ritrovato senza vita la notte scorsa il 66enne di Feltre, di cui si erano perse le tracce dal mattino. Dell'uomo non si aveva più notizia dopo che si era allontanato da casa con la macchina, una Hyundai, nella mattinata di lunedì. Rimaniamo a Feltre, pagina 22, rampa da skateboard ripulita e già imbrattata, delusione dei ragazzi. In 8 hanno lavorato al progetto Ci sto a fare fatica, dalla palma per qualcuno la crescita civica è lontana, e vediamo in questo scatto appunto la pista da skateboard del Pasquer pulita e poi purtroppo imbrattata. Inserimento lavorativo, ragazzi svantaggiati, formazione conclusa, maturità, 2 classi senza 100, ma al liceo dal Piaz i voti sono ottimi. E sempre in merito alla maturità, la quinta CP saluta la scuola, spicca il 92 di Rigo, notizia che riguarda sempre la maturità, in questo caso all'istituto agrario di Vellai. Sempre dal Feltrino Pedavena, conclusa la sistemazione della strada delle Malghe, la viabilità era stata compromessa da vaia ma ora è totalmente percorribile. Il sindaco Castellazzo: non è solo un collegamento, la valenza turistica è essenziale. Serene del Grappa, malmena i carabinieri dopo moglie e figlia, patteggia la resistenza. Querovas, stanziati 40.000 euro per il cimitero di Marziai. E ancora Elvia Fente va in pensione e la scuola la festeggia, notizia che ci porta a Santa Giustina Ecesio, era la segretaria dell'istituto comprensivo. Siamo a pagina 25, Borgo Valbelluna, fatto di cronaca, traffico di droga, denunciata una famiglia, i carabinieri sequestrano chili di marijuana, mamma, padre e figlio hanno rischiato l'arresto, la procura li ha indagati anche per la produzione in un campo vicino a casa. Ieri le perquisizioni operate dall'Arma, inchiesta partita da giovani utilizzatori. Vediamo in questo scatto il quantitativo di sostanza stupefacente e di denaro sequestrato dai carabinieri. 4 mercoledì sera d'estate con le iniziative della biblioteca, l'appuntamento ci porta a Limana, Sospirolo, videosorveglianza, via libera unanime al regolamento. E continuiamo con una delle notizie che ha aperto l'edizione sia del Gazzettino di Belluno e sia del Corriere delle Alpi. Siamo a Colle Santa Lucia, masso piomba in strada sulla Gordina, il sindaco frena, tragedia evitata per miracolo. Il macigno è piombato sull'asfalto attorno alle 15, nessun mezzo coinvolto, Veneto Strade ha rimosso l'ostacolo. Il presidente dell'Unione Montana Gordina torna a sollecitare interventi definitivi sulla strada regionale. Vediamo appunto in questo scatto l'enorme macigno che è piombato sulla strada regionale a Gordina. Il precedente, un mese prima, alla pista di Sedico, centrato in questo caso il tettuccio di una macchina. Fortunatamente non ci sono state vittime. Vediamo nelle foto diffuse via social da Veneto Strade il masso caduto sulla Gordina in località Bivio per Rovrei a Colle Santa Lucia dopo aver travolto la rete di protezione e l'escavatore fatto intervenire dall'azienda regionale per rimuovere l'ostacolo dalla carreggiata della strada regionale 203. Ponte nelle Alpi, sfalci per Ponte Attacca, siamo in ritardo, il sindaco risponde: gran lavoro. Longarone, calcio saponato e spritz, la festa è a Codissago. Spostiamoci a pagina 27, Agordo, patente revocata all'infermiere, aveva psicofarmaci nel sangue, il sanitario si era schiantato e l'esame tossicologico aveva rilevato 6 sostanze, diceva di sminuzzare le terapie degli anziani con le mani, ma è stato condannato. Vallada, anziano soccorso a rientro dalla baita. Attorno alle 13 di ieri una squadra del soccorso alpino della Val Biois è stata inviata incontro a un escursionista in difficoltà al rientro da Baita Pianezze. Aveva 79 anni ed era trevigiano da Preganziol. Sempre dalla Gordino, San Tommaso, domani in miniatura, gli scultori al lavoro fino a domenica, Dolomiti in miniatura, scusate. Cencenighe, scenata di gelosia con danni e scritte, finisce dal giudice. E da Canale d'Agordo parte un'estate di eventi nel segno di Papa Luciani. Le informazioni in merito a tutti gli eventi le trovate sul sito del museo dedicato appunto a Giovanni Paolo I. Pagina 28, San Vito, rifiuti, il commissario batte i pugni, ritorna al vecchio numero di raccolte, annullato il calendario 2023 di Valpe, il comune gestirà in proprio la Tari, più passaggi in alta stagione negli altri paesi, ripristinata la legittima frequenza degli svuotamenti prevista dal contratto.
Cortina, caos abbonamenti, biglietti del bus, Darin tutti verranno riconosciuti. E continuiamo con Pieve di Cadore, notizie riferite ai diplomati cadorini, 4 lodi e 5 centini, maturità super al liceo Fermi per Damiano Barindelli, hanno da incorniciare dopo l'oro alle Olimpiadi della fisica. Beatrice Pompanini e Fabiana Tognella affronteranno studi in campo medico. A Santo Stefano, mobile e arredamento, interessi diplomano con punteggio pieno. Comelico superiore, bastonate sui cani dei vicini, rimedia con il volontariato. Sempre dal Comelico siamo a Santo Stefano, incontro sulla sanità con Giovani e Futuro. L'appuntamento è per sabato alle 10:30 nella sala dell'Unione Montana alle ex medie. Dalla rubrica Cultura e Società, la stagione 2023-2024, nel ventennale della rinascita, Offenbach e Mahler aprono alla Fenice. Il 24 novembre Le Conte Hoffmann inaugura la lirica, dirige Manar Corda, la regia è di Damiano Micheletto. Dalla rubrica Giorno e Notte, Perfetta, i giovani e il sapersi accettare, oggi la prima nazionale del lavoro del TIB, la giovane attrice Grazia Capraro, protagonista a Città della Pieve sul palco del festival Gelatine Palla al centro. E adesso lo sport bellunese, Dolomiti, Benedetti e Fontanelli restano nello staff di Zanini, notizia che interessa la Dolomiti Bellunesi, squadra in Serie D. Seconda categoria, la Fulgor prende quota dopo gli 8 volti nuovi, ora arrivano alcuni a D. Hockey Alps League, il Cortina chiude la gabbia con l'ex del Renon a Weki. Corsa in montagna, domenica 23 luglio, la Super Frusseda sostituisce la Sant'Andrea e punta a quota 100, notizia che riguarda lo sport a Ponte nelle Alpi. Sempre dall'hockey, la Serie C cambia formula, Cadore, girone unico da 10 squadre. Orienteering, oggi gran finale a Pieve di Cadore, i 5 Days hanno una regina, Carter domina pure a Cortina. Canoa, Auronzo, serata di festa come antipasto alle gare. Pallavolo femminile, 2 conferme bellunesi, Zanette resta in Serie A2, Andric al Giorgione in B1. Sempre dalla pallavolo, Serie A3, la Darol cambia nome, si chiamerà Belluno Volley. Il capoluogo diventa centrale nel progetto a discapito della visibilità dello sponsor. Giovedì 13 luglio il calendario. Intanto l'ex centrale Guastamacchia ha firmato per il San Donà. E terminiamo con le previsioni del tempo in Veneto per la giornata di domani. Fino al mattino cielo nuvoloso, nella seconda metà di giornata nuvolosità in diminuzione a partire dalla pianura fino a cielo anche sereno, più probabilmente di sera. È davvero tutto per questa edizione di Edicola Belluno. Vi ricordo che torneremo in replica questa sera via streaming alle 20 e domani mattina all'1 ora locale italiana. A voi tutti un buon proseguimento di giornata in compagnia come sempre di Radio ABM, la web radio dell'Associazione Bellunesi nel Mondo.